Poesia Plastica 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 Incontro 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 Famoso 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 Giallo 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 Bianca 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 Conservare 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 Immaginare Ufficio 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 Poesia Poesia Plastica Plastica Incontro Incontro Famoso Famoso Giallo Giallo Bianca Bianca Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conservare Conservare Immaginare Immaginare Ufficio Ufficio Presto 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 Fratello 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 Grafico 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 Mentre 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 Ragionare Ciclo Ciclo Durante Luce Luce Raccogliere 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 Medicina Medicina Presto Presto Fratello Fratello Grafico Grafico Mentre Mentre Ragionare Ragionare Ciclo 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 Durante Durante Luce Luce Raccogliere Raccogliere Medicina Medicina Febbre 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 Appena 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 Punto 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 Lezione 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 Giro Turistico Giro Turistico Giro Turistico Costruzione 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 Mercato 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 Davanti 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 Importante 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 Esame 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 Febbre Febbre Appena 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 Giro Giro Turistico Costruzione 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 Partire Importante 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 Esame Esame Sentire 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 Calendario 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 Su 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 Differenza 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 Lato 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 Tutti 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 Senza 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 Lato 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 Calendario. Su. Su. Differenza. Differenza. Lato. Lato. Tutti. Tutti. Nevoso. Nevoso. Senza. Senza. Eccellente. Eccellente. Un altro. Un altro. Posare. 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 Passato. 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 Esempio. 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 Hanke. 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 Angelo. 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 Credere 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 Rilassare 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 Diventare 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 Maglietta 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 Piangere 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 Posare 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 Passato Passato Esempio Esempio Anche Anche Angelo Angelo Credere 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 Rilassare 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 Diventare Diventare Ringelo Maglietta Maclietta Maglietta Piangere Piangere Maglietta Maglietta quartiere quartiere cartolina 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 chiaro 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 mestissa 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 ascolta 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 nessuno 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 mais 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 elettronico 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 itinerario itinerario protetario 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 quartiere Quartiere Cartolina Cartolina Chiaro Chiaro Me stessa Me stessa Ascolta Ascolta Nessuno Nessuno Mais Mais Elettronico Elettronico Itinerario Itinerario Proprietario Proprietario Tomba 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 Gettare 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 Pilota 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 Capo Capo Tavola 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 Pesso Pesse Pesso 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 Porto Pesso porto Pesso Porto Stasera Stasera Negozio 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 Messaggio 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 Tomba Tomba Gettare Gettare Vero Vero PILOTA PILOTA CAPO CAPO TAVOLA TAVOLA PESSEPORTO PESSEPORTO STASERA STASERA Negozio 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 MESSAGIO MESSAGIO FATTO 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 VENDERE VENDERE PAGARE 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 ARTISTA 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 SICURO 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 DIFFICILE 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 comunicare comunicare fortunato fortunato insieme obbedire obbedire fatto vendere vendere pagare pagare artista sicuro sicuro difficile difficile comunicare comunicare affortunato affortunato insieme insieme obbedire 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari posto domanda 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 lento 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 ventoso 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 genere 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 api ape uovo uovo diligente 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 aereo aereo uomo d'affari uomo d'affari posto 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 domanda domanda Lento Lento Ventoso Ventoso Genere Genere Ape Ape Uovo Uovo Diligente Diligente Aereo Aereo Bisogno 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 Pochi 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 Telescopio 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 Palla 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 Rapporto Rapporto Rp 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 RIFIUTO NUOVO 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 VENIRE VENIRE BISOGNO POCHI TELESCOPIO TELESCOPIO PALLA PALLA RAPPORTO BLU BLU ROCCIA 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 RIFIUTO RIFIUTO NUOVO NUOVO Venire Attività commerciale Attività commerciale Riso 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 Divertente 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 Biblioteca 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 Io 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 Spingere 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 Strano Percento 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 Popolare Popolare Attività Commerciale Attività Commerciale Riso Riso Diverto Divertente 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 spingere qui qui strano per cento per cento popolare popolare benvenuto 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 mettere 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 mattina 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 presidente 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 asciutto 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 saltare 4 saltare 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 nebbia Nebbia Vedere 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 Rumore Veicolo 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 Benvenuto Benvenuto Mettere Mettere Mattina Mattina Presidente Presidente Asciutto Asciutto Saltare Saltare Nebbia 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 Vedere Vedere Rumore Rumore Veicolo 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 Caldo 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 Passaggio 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 soldato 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 dritto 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 isola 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 orecchio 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 dramma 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 cane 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 luna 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 temperatura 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 caldo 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 passaggio passaggio soldato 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 dritto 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 isola Isola Orecchio Orecchio Dramma Dramma Cane Cane Luna Luna Temperatura Temperatura Serrovia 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 Avere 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 Vestito Avere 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 Rispetto Rispetto Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Ciotola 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 Sembrare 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 Generalmente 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 Ferrovia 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 Avere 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 Accadere Accadere Sinistra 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 Vestito Vestito Rispetto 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Ciotola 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 Sembrare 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 Generalmente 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 Astuccio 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 Studia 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 Servizio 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 bottegaio scoprire scoprire strada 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 violento giro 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 perdere perdere astuccio astuccio studia studia servizio servizio bottegaio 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 scoprire scoprire strada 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 attività scorta scorta lungo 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 dimenticare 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 dimenticar Il giro Il giro Il giro Il giro Moglie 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 Pericoloso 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 Bere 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 Nuvoloso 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 Personaggio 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 Ordine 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 Scorta Scorta Lungo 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 Dimenticare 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 Il giro Il giro Pesso Il giro Moglie Moglie Pesso Pericoloso Pericoloso Bere Bere Nuvoloso Nuvoloso Personaggio Personaggio Ordine Tacchino Pianta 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 Totale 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 Regina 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Ricorda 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 A Màchina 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 Tachino Pianta Totale Totale Futuro Futuro Regina Màchina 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 Debole Debole Marrone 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 Avanti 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 La neve. Dio. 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 Morbido. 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 Suggerire. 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 Sottrarre. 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 Come. Come. Straniero. Straniero. Debole. Debole. Marrone. Marrone. Avanti. Avanti. La neve. La neve. Dio. Dio. Morbido. Morbido. Suggerire. Suggerire. Sottrarre. Sottrarre. Segreto. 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 Classe. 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 Marcatore. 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 Cercare. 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 freddo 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 collegare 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 pieno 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 freddo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico volontario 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 segreto Segreto Classe Classe Marcatore Marcatore Cercare Cercare Freddo Freddo Collegare Collegare Pieno Pieno Fretta Fretta Tempo meteorologico Tempo meteorologico Volontario Volontario Soleggiato soleggiato preferito natura ridere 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 simbolo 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 autista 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 attraverso attraverso orgoglioso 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 perdere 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 speciale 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 soleggiato soleggiato preferito preferito natura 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 ridere ridere simbolo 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 autista autista attraverso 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 speciale pasto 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 angolo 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 costruire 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 animale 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo Catturare. Buco. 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 Amico. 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 Vacanza. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Pasto. Pasto. Angolo. Angolo. Costruire. Costruire. Animale. Animale. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Catturare. Catturare. Buco. Buco. Amico. Amico. Vacanza. Vacanza. Catturare. I soldi. I soldi. Come. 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 Pianeta. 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 Signore. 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 Salvare. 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 Introdurre. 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Notte. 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 Impiegato. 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 Maestro. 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 danno. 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 come come pianeta pianeta signore signore salvare introdurre introdurre far cadere far cadere notte impiegato impiegato maestro maestro danno danno vincere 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 partire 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 prestare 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 Significare. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Obiettivo. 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 Fortuna. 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 Ingegnere. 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 Riciclare. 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 Vincere. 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 Tu. Tu. Partire. Partire. Prestare. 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 Significare. Significare. Al di fuori. Al di fuori. Obiettivo. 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 Fortuna. Fortuna. Ingegnere. Ingegnere. Riciclare. Riciclare. Nulla. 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 Forbici. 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 Ancora. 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 Dipingere. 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 Informazione. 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 Impressionare. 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 Nube. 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 Gamba. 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 Taglia. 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 Giocare. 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 Nulla. Nulla. Forbici. Forbici. Ancora. Ancora. Dipingere Dipingere Informazione Informazione Impressionare Impressionare Nube Gamba Taglia Giocare Scegliere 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 Fuoco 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 Costoso Costoso Veloce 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 Fuoco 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 Cerchio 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 bello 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 semplice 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 sicurezza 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 ambiente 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 scegliere fuoco fuoco costoso costoso veloce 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 fumo fumo cerchio cerchio bello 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 semplice semplice sicurezza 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 ambiente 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 povero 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 insetto salute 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 ciao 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 coda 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 sopra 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 sopravvivenza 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 Sopravvivenza. Sciare. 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 Metà. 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 Onesto. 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 Povero. Povero. Insetto. Insetto. Salute. Salute. Ciao. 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 Coda. Coda. Sopra. Sopra. Sopravvivenza. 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 Onesto. E. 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 Combattimento. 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 Sapone. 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 Elemosinare. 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 Miele. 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 Noi. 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 Maschio. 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 Grazie. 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 Ralligrare. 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 Albero. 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 E. E. Combattimento Combattimento Sapone Sapone Elemosinare Elemosinare Miele Miele Noi Noi Maschio Maschio Grazie Grazie Rallegrare Rallegrare Albero Albero Scusa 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 Coraggioso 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 Galleggiante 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 Lontano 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 Viaggio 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 Spazio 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 Attore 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 Proprio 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 Solino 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 Mezzo Mezzo Scusa Scusa Coraggioso Coraggioso Proprio Galleggiante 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 Lontano Lontano Viaggio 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 Spazio Spazio Attore Attore Proprio Proprio Solido Solido Mezzo Mezzo Raggiungere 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Selvaggio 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 Caccia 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 Squillare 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 Corridore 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 Nascondere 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 Ragazzo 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 Avvocato Avvocato Giù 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 Raggiungere Raggiungere Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Selvaggio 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 Caccia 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 Squillare SQUILLARE CORRIDORE CORRIDORE NASCONDERE NASCONDERE RAGAZZO RAGAZZO AVVOCATO GIU STUPEFACENTE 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 TREDICI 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 PER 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 RIGA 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 ALIMENTAZIONE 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 Città Modificare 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 Intelligente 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 Scienza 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Stupefacente Stupefacente Tredici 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 Per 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 Riga Riga Alimentazione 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 Città Città Interic subito Modificare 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 Modificsare ille Indiliar Modificare Modificare Studica Vedanza Nonostra Guardare Estimむ Cartone animato Cartone animato Fa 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 Friggere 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 Mossa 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 Luminosa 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 Assonnato Scuotere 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 Opinione Opinione Bruciare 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 Già, già, a partire dal, a partire dal, a partire dal, a partire dal, fa, fa, friggere, friggere, mossa, mossa, luminosa, luminosa, assonnato, assonnato, scuotere, scuotere, opinione, opinione, bruciare, bruciare, già, già, a partire dal, a partire dal, drago, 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 dra altro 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 ritorno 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 salutare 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 mite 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 programma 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 scivolare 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 elettrico cavallo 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 dentista dentista altro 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 ritorno ritorno non si ritorno pari che nella scivolare elettrico cavallo nato nato a buon mercato a buon mercato solitario solitario cucinare cucinare presto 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 torta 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 cuore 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 scienziato scienziato mostrare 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 ricco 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato solitario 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 cucinare cucinare presto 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 semplice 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 mostrare ricco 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 bene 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 easy semplice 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 دي semplice semplice favola perché clicca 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 cura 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 casco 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 sito web sito web sito web sito web inventare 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 evento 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 bene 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 tenere tenere favola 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 perché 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 clic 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 cura cura cuore si o cos inventare inventare fresco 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 grande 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 lieto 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 nome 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 chiesa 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 biglietto inquinare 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 terra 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 forte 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 tro fallire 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 fresco fresco grande grande lieto lieto nome nome chiesa chiesa biglietto biglietto inquinare inquinare terra terra forte forte fallire fallire cielo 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 simpatico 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 com combattente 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole secchio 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 starico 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 piovoso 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 madre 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 invitare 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 buio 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 simpatico simpatico combattente combattente luce del sole luci del sole secchio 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 Madre. Invitare. Invitare. Buio. Buio.